Musica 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 20 Ritarda destra 2 più a Prevai 100 Ripeto 100 Ritarda poco a sinistra 3 meno Destra piena 30 Rail ritarda Tornantone destro Per Sinistra 2 meno Gira chiude la fine Destra 3 Subito destra 2 meno Sta di più eh In sinistra 2 Due tempi Chiude al birri arancio Chiude al birri arancio In destra 2 più vai Al vuoto Sinistra 4 meno 50 vista Alla zebra Ritarda poco Sinistra 4 In destra 4 più non alzare Sfila sinistra Adosso pieno 40 Al girato Sinistra piena 100 mossi Al secondo cartello Sinistra 4 più In ritarda poco Destra 3 più Gira vai Bravo dai 40 Tieni Sinistra 4 più Tossetto 30 Destra 5 Stai 50 Ritarda Sinistra 2 più Gira vai Sinistra 2 più Gira vai Bene dai 30 Sfila destra e sinistra In tornantone destro Bene 50 50 Sinistra 5 più Stai E sinistra 5 più 20 Alla casa rossa Ritarda poco Sinistra 4 meno Apre 30 30 Al tetto Al tetto Tieni sinistra 4 più Al girato destra 4 più taglia 40 40 40 Destra 5 meno Destra 5 meno Sfila a destra 5 meno Sale rotta In sinistra 5 2 Tempi Tieni la seconda Tieni la seconda Subito destra 5 meno Corta vai 50 50 Sfila a destra 5 In tornantone sinistro Così Bene 40 Rotti Sinistra 4 più In destra 4 meno Taglia Subito Sinistra 4 In tornante destro Così mi piaci 20 Destra piena No E sinistra 4 più A cancia In destra 5 20 Tieni sinistra 4 meno 10 Tornante sinistro 10 Tornante sinistro In Tornante destro 30 Andiamo Tieni sinistra 4 più In destra 4 meno Lascia 40 Tieni sinistra 4 Andiamo Tieni sinistra 4 Oh